Ciao a tutti amici dello Scorpione, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami Scorpione e le tendenze energetiche disponibili per l'amore per la seconda metà di luglio 2026. Abbiamo la carta dell'imperatore, amici dello Scorpione. Può essere un periodo dove si metteranno le basi per qualche cosa che potenzialmente può diventare stabile, può portare come una certa sicurezza. Sì, ho come l'idea che ci sia la costruzione o il consolidamento di qualche situazione o di qualche relazione. Andiamo a vedere con i tarocchi, vi ricordo che le letture sono per un gruppo, è facile che non risuoni tutto. Sono valide per segno solare, lunare e ascendente e per chi volesse una consulenza personalizzata con me mi può contattare via mail oppure sotto in descrizione trovate il numero di telefono, il link alla pagina web, il link al percorso di crescita nella sezione degli abbonati, i link ai corsi gratuiti presenti sul canale e il link al videocorso di tarocchi intuitivi di livello intermedio. Bene, andiamo a vedere quali sono le energie disponibili per questo periodo. Regina di bastoni, 6 di bastoni, 4 di pentacoli, torre, sei di spade, forza, sette di pentacoli, papa e 7 di bastoni. Bene ragazzi, adesso andiamo a vedere carta per carta, capiamo qual è il movimento energetico. Se siete single potete rimanere con questa parte della lettura perché la leggerò come per i single. Se non lo siete cercate di adattare la lettura alla vostra realtà. In un secondo momento andiamo a vedere l'evoluzione energetica della vostra persona di interesse indipendentemente dal tipo di relazione che vi unisce. Tenete presente che questi sono gli ultimi giorni per approfittare della lettura semestrale in promozione. Comunque mi potete contattare via mail o WhatsApp. Andiamo a vedere la regina di bastoni. Abbiamo un 10 di spade. E la luna. Questa regina di bastoni potrebbe essere una persona del passato per qualcuno, considerata la luna, magari qualcuno con cui avete già chiuso un capitolo. Andiamo a vedere il 6 di bastoni. Cinque di bastoni e re di bastoni. Allora, sento che con questa persona potrebbero esserci state delle discussioni, però è anche vero che qui abbiamo re e regina di bastoni, quindi potenzialmente potrebbe essere la persona, diciamo, che si plasma, che si incastra molto bene con voi. Abbiamo un 6 di bastoni, non vi nego che per qualcuno potrebbe essere l'ufficializzare qualche tipo di sentimento, qualche tipo di presa di posizione, potrebbe anche essere. Andiamo a vedere il 4 di pentacoli. 8 di coppe e morte. Io credo che qui con questo 4 di pentacoli siate come attaccati
o vogliate in qualche modo sento che è come se non voleste abbandonare qualcosa. Sento per molte persone che potrebbe essere una casa, un luogo di residenza, magari il luogo dove siete cresciuti, piuttosto che una casa che avete trovato e che vi piace tantissimo. C'è un tema, secondo me, con un luogo fisico. Andiamo a vedere la torre. Mm, Cavaliere di coppe. E 9 di pentacoli. Allora, diciamo che potrebbero esserci due versioni. Una che è quella con la persona del passato, con la quale secondo me potreste come avere un reincontro, una chiacchiera, un chiarimento, è come se si riaprissero un po' i discorsi. Se per voi non è una persona del passato perché non avete nessuno, questa regina di bastoni può essere una persona che incontrerete già in questo periodo, però è come, perché qui c'è un 5 di bastoni, è come se qualcuno volesse o sotterrare l'ascia di guerra o non parlare più di certi temi o di alcuni temi in particolare che magari non avete ancora voglia di toccare. Sento come se molte persone avessero come una necessità di cambiare aria, di cambiare struttura mentale, di cambiare modo di vedersi, di cambiare ideologie, obiettivi, mi verrebbe anche da dire. Con questa torre, il cavaliere di bastoni e questo 9 di pentacoli, e credo che siate voi in realtà, ma potrebbe anche essere l'altra persona. Uno dei due sia talmente tanto indipendente o comunque punti alla indipendenza, all'autonomia, che non so se effettivamente può esserci questa offerta del cavaliere di coppe. Abbiamo la torre. La torre qui fa cadere qualche certezza. Andiamo a vedere anche 6 di spade. Mm. Sole, 7 di spade, 7 di coppe. Ah, adesso ho capito. Ragazzi, qui qualcuno ve l'ha raccontata e potrebbe essere questo 5 di bastoni o ve la racconterà se ancora dovesse succedere. Perché qui abbiamo la carta delle proiezioni e la carta delle bugie insieme a questo 6 di spade che mi dice che probabilmente ci sono come certi modi di pensare che con questa morte avete bisogno di cambiare. Sono temi legati all'attaccamento, legati... L'attaccamento può essere a una persona, a una situazione, a un'abitudine, a un ritmo, potrebbe essere, no? E qui è come se nella parte finale di luglio qualcuno di voi con questo sole capisse finalmente dove ve la siete raccontata, dove ve l'hanno raccontata. Magari non è nessuno che ve l'ha raccontata perché avete la luna, è stato il vostro modo di vedere e percepire le cose che è stato un po' come dire alterato, monofacciale mi viene da dire con la luna, cioè come vedere un solo lato della realtà e quindi qui, secondo me crollerà qualche certezza che voi avete avuto fino ad adesso. Il 6 di spade è proprio la carta delle credenze limitanti, quindi probabilmente questa torre arriva per destabilizzare tutto quello che stavate pensando su questa persona. Io credo che se qualcuno di voi pensi
di meritare di meglio rispetto a quello che si è presentato davanti, piuttosto che di, non lo so, è come se aspiraste a di più, però è anche vero che con queste carte vi cadranno un po' tutte queste idee, come se scopriste che l'altra persona non è esattamente come voi la percepivate. Andiamo a vedere la forza. Fante di bastoni e 4 di coppe. Andiamo a vedere anche il 7 di pentacoli. Sento che è come se faceste un passo diverso, 6 di spade nuovamente, 7 di pentacoli e mondo. Cambierà parecchio secondo me la struttura, però quella mentale, o per qualcuno sento che potrebbe esserci uno spostamento, un viaggio, un trasferimento potrebbe essere. Magari sono solo le vacanze e quindi prima di rivedere questa persona avete bisogno di ehm, tornare dalle ferie, come se ci fosse un periodo di distacco. Però è anche vero che avete due volte 7 di pentacoli, quindi c'è come una calma, mi verrebbe da dire, una sorta di pazienza nel vedere come evolveranno le cose. Tenete presente che qua c'è Papa e 7 di bastoni, eh. Il Papa è il mediatore, sono i contratti ufficiali e il 7 di bastoni è qualcuno che difende il proprio territorio. Quindi secondo me ci andrete un po' con calma, ma questi due 6 di spade e i due 7 di pentacoli vi daranno la possibilità di rendervi conto dove sono le vostre proiezioni. Sento che sarà un ottimo periodo per rivedere la forma mentis che avete, come pensate, come mi viene da dire, potreste trarre conclusioni un po' troppo affrettate. È un po' come rendersi conto per voi di come state pensando e di come mettere delle basi. Mm. Ehm, c'è un compimento alla fine, perché c'è il mondo, quindi sento come se questo risultato si stesse effettivamente per materializzare, per perlomeno individuare. Segni zodiacali, abbiamo Sagittario, abbiamo Leone, Toro, Ariete, Scorpione e Pesci. Ok, andiamo a vedere l'evoluzione energetica della vostra persona di interesse. Non importa il tipo di legame che vi lega, semplicemente andiamo a vedere come si evolve la sua energia e cercherò poi di incastrarla con la vostra. Allora, qui abbiamo un 10 di bastoni, un 3 di coppe, un 7 di spade, regina di spade, appeso, 8 di coppe e re di pentacoli, che è un po' uno degli arcani minori dell'imperatore, ragazzi. Qui partiamo con 2 10, 10 di spade voi, 10 di bastoni la persona. C'è poi anche come un momento di festeggiamento, 6 di bastoni, 3 di coppe. Allora, per il 10 di bastoni abbiamo un 4 di spade, un 7 di bastoni e un 6 di coppe. Voglio andare a vedere anche il 3 di coppe. 4 di pentacoli che avete già qui e imperatrice, qui avete l'imperatore. Allora, o è una reunion, cioè
sento come se in questo periodo poteste effettivamente far festa, ok? C'è qualche cosa da festeggiare, qualche risultato, qualche fine percorso, qualche evento particolare, qualche amica, qualche amico che magari si sposa, piuttosto che c'è come una festa alla quale potreste partecipare e secondo me potrebbe essere la festa dove conoscerete questa persona nel caso non la conosciate ancora o nel caso o dove potreste, diciamo così, rivedere questa persona. Non vi nego che per qualcuno è la vostra unione che verrà festeggiata, perché qui abbiamo anche un 6 di coppe. Può essere come se ci sia come se ci fosse un sotterrare l'ascia di guerra per qualcuno, perché qui abbiamo un 5 di bastoni al contrario, eh. Qui abbiamo un 10 di bastoni, un 7 di bastoni. È come, non dico far pace, però mettere una pietra sopra, risolvere un certo tipo di problema, di conflitto. Andiamo a vedere questo 7 di spade. Cavaliere di coppe che c'è già qui e 9 di bastoni. Sembra quasi che questa persona non voglia parlare di certi temi, non voglia discutere su certi punti di vista e mi viene anche da dirvi ragazzi che questa persona non ha tanta voglia di esporsi a livello di compromesso, cioè non è una di quelle persone che viene e vi dice va bene, da oggi vedo solo te, siamo una coppia esclusiva o non è una di quelle persone che fa di questi discorsi, però secondo me sì che si comporta in modo, cioè è come se non riuscisse a parlare, però si facesse qualche cosa che vi fa capire che sta prendendo le cose con una certa serietà. Andiamo a vedere la regina di spade. Guardate, anche qui c'è 6 di coppe, può essere una persona del passato. Io sento come se ci fosse qualcuno del passato che potrebbe ritornare. Avevo il mazzo al contrario, quindi 5 di coppe. Ok? C'è un tema qui, ragazzi, che non si vuole sollevare, di cui non si vuole parlare o di cui la persona di vostro interesse non vuole toccare. Io credo che abbia a che fare con il creare qualcosa di ufficiale, di stabile, ed è per quello che secondo me qua avete l'imperatore, parla proprio della stabilità relazionale che potreste cercare in questo periodo, ma che ahimè non sento l'altra persona abbia voglia di dare. Non dico che non ci tenga a voi, ma è come se non fosse in grado di promettervi ancora delle cose. Ed è qua che voi, insomma, inizierete a vederci chiaro, secondo me. C'è un'ufficializzazione. Io sento che è come se vi comportaste quando siete insieme come fidanzati, come una coppia, anche senza essere, anche senza avere un'etichetta, anche senza essere magari realmente una coppia. Andiamo a vedere l'appeso. Fatemi sapere poi nei commenti se vi risuona. 6 di spade. Eh sì, io... questi non sono troppi. Nella seconda parte di luglio, qui avete 2 volte il 6 di spade, l'appeso. È come se ci fosse una presa di consapevolezza da parte di entrambe. Cioè anche questo appeso... amanti. Anche questo appeso mi dice che la persona è disposta a vedere le cose da un'altra prospettiva, è disposta a mettersi nei vostri panni. Mi viene anche da dire, vedendo queste carte, che è disposta ad accettare le condizioni che voi metterete, anche se poi in realtà le condizioni è questa persona che è la regina di spade, quindi potrebbe essere proprio questa persona a dover mettere le condizioni. Io non credo che
anche se siete in un momento un po' difficile della relazione, io non credo che ci siano rotture o cose per lo stile, perché è un periodo dove si lavora per delle nuove basi. Andiamo a vedere l'otto di coppe. 3 di bastoni e 9 di coppe. Andiamo a vedere anche il re. 10 di bastoni, che c'era già qua all'inizio. È come se ci fossero dei temi in sospeso e in questo periodo imparaste, o meglio sceglieste, di ascoltarvi, di mettervi nei panni dell'altra persona, e l'altra persona penso che farà un po' la stessa cosa. Si tratta di mettere delle nuove basi lasciando indietro delle vecchie credenze, delle vecchie proiezioni, dei vecchi risultati, delle vecchie aspettative. Cioè io ho proprio l'idea che ci sarà come un po' di pulizia tra voi e l'altra persona. Scusate. Oppure, se non avesse nessuno, sarà una vostra pulizia mentale. Cioè, perché penso questo? Non lo so, delle relazioni. Perché penso che debba andare in questo modo? Perché penso che debba succedere così? Cose per lo stile, insomma. Andiamo a vedere un oracolo per concludere la lettura. Non mi piace molto. Fini che portano nuovi inizi, crescita, cambio, liberazione, transizione. Ce l'avevate qui la morte, che è un po' una carta che parla di trasformazione. Però, ragazzi, fondamentalmente è un po' quello che abbiamo detto qua, no? C'è come questo cambio, avete 2 8 di coppe, avete 2 6 di spade. Poi che cos'altro avevo visto? Mm, mm. Fatemi vedere un attimo. È come se aveste varie carte che più o meno rappresentano un po' lo stesso movimento energetico, dove si lascia andare il vecchio per costruire un nuovo, più solido, ragazzi, più sano, mi verrebbe anche da dire. Sento che guarderete al futuro, ok? 3 di bastoni, 2 di bastoni, questa persona guarderà al futuro, voi anche, perché anche qui avete un altro 6 di spade, tra l'altro. Sono 3 i 6 di spade. 6 di spade è la carta che vi invita a lasciarvi indietro i problemi del passato, i vecchi modi di reagire, le vecchie credenze, la roba vecchia. È come se aveste bisogno di rinnovare, mi dicono anche il guardaroba, è come se aveste bisogno un po' di rinnovare voi stessi, la vostra mentalità. Amici dello Scorpione, questo è quello che avevo per voi. Spero che la lettura vi sia stata utile, che vi abbia dato spunti di riflessione interessanti. Fatemelo sapere nei commenti. Sostenete il canale con un like, un hype, l'iscrizione o la condivisione del video. Per chi volesse iniziare un percorso di crescita con me mi può contattare via mail, oppure potete farlo per conto vostro attraverso l'abbonamento. Cioè in quella parte trovate tutte le credenze limitanti, tutto il lavoro che c'è da fare per cambiare le credenze limitanti, e in più ci sono anche temi di metafisica, di metamedicina, si parla di kundalini, di alto basso astrale, di vista eterica, di chakra, di traumi. Insomma, date un'occhiata ai titoli dei video, quelli si vedono, sono pubblici, vi basta entrare nelle playlist con le copertine lilla. Tenete presente che sono 5 playlist, sono numerate dall'1 al 4, vanno viste in ordine cronologico e la 3 è divisa in 3A e 3B, vanno viste parallelamente. Bene, detto questo io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!